Purtroppo, è venuto il 9 Via, via, via Chi è la lì? Chi è la lì? Chi è? Chi è? Via, via, via Via, via, via Via, via Un tiro in cura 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 Corri ai coglioni, anche se è giallo Siamo finiti Via, via, via Via, via, via Forza notte, vincerai Non ti lasceremo mai Eginла Viste eserva Jumaro sei a una Sei a uno Sei a uno Sei a uno Sei a uno Viste alla fine 6 a 1 Luzia, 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 Luzia Grazie.